passeggiando tra i vicoli del centro storico. Sicuramente vi imbatterete nella chiesa di San Vincenzo, patrono della città. La facciata, coi suoi colori sgargianti bianco e rosso, si staglia su un cielo spesso azzurro, ricamato da nuvole. Il santuario risale al XII secolo, ma la struttura attuale è della seconda metà del Settecento. L'interno è a un'unica navata, con due altari laterali in marmi policromi. Quello di destra accoglie una statua della Madonna Addolorata, compatrona della città, mentre quello di sinistra, una statua raffigurante Santa Marta. La volta della chiesa è affrescata con una gloria di angeli, mentre i pennacchi con i quattro evangelisti. La volta del presbiterio, invece, raffigura la Santissima Trinità adorata da San Vincenzo. L'altare maggiore in legno dorato e dipinto è una copia fedele dell'originale andato distrutto in un incendio. Sopra, nella nicchia absidale, c'è una statua lignea seicentesca della Madonna del Rosario, affiancata dalle statue novecentesche di San Vincenzo e di San Lorenzo. Le pareti del presbiterio concludono il ciclo pittorico, riportando episodi della vita dei due santi. La controfacciata ospita l'organo, e sul fondo della navata sono collocate due statue, Sant'Abbondio, patrono di Como, e Sant'Ambrogio, patrono di Milano, entrambe risalenti alla metà dell'Ottocento.